Non è stato facile per me Trovarmi qui ospite inatteso peso Indesiderato arreso Complici satelliti che Riflettono un benessere artificiale Luna sotto la quale parlare l'amore Scaldati in casa davanti al tuo televisore La verità nella tua mentalità È che la fiction sia meglio della vita reale Che invece è imprevedibile E non è frutto di qualcosa già scritto Sul libro che hai già letto tutto Io, io, io no, io